Io so di non sapere Ah, è Socrate, lei è Socrate Tommaso Paradiso non esiste Sì, Tommaso Paradiso esiste, l'abbiamo appena visto tutti con i nostri occhi Tu dici dunque che Tommaso Paradiso lo vediamo con i nostri occhi? Sì E che dunque tutto ciò che noi vediamo esiste? Sì Ma non è forse vero che a volte la vista ci inganna? Sì Che ci sembra di aver visto Pino e invece era Armando? Sì, può capitare Che a volte nell'intimità di una stamberga, al lume fioco di una lucerna Ci pare di innamorarci di una venere E la mattina dopo, alla luce del giorno ci svegliamo accanto a un minotauro Sì, sì, è un po' capitare Spesso Quindi non tutto ciò che vediamo esiste Sì, però Tommaso Paradiso l'abbiamo appena visto, è un grande artista, è qua Tu dici dunque che Tommaso Paradiso è un artista? Sì Ma non è forse vero che soltanto le idee esistono? Sì E che il mondo è soltanto una copia delle idee immortali Sì E che dunque in quanto copia non esiste Sì E che l'arte a sua volta non è nient'altro che una copia delle idee immortali Sì E che dunque se le copie non esistono, l'arte non esiste Sì E che se dunque l'arte non esiste, gli artisti non esistono Sì E non hai forse tu detto che Tommaso Paradiso è un artista? E quindi? Tommaso Paradiso non esiste Oh! Tommaso, li sono mortificati Ma tu non è L'ha detto Socrate Tommaso Paradiso non esiste